Diego Ecco Olaf E queste sono scocciate in bevanda Sì, pronto Ma che cazzo? Ma che sei scega? E' il mare volo! Perché piange? Che succede? Non sto piangendo Come mai sei così gentile? Gentile? Sì, di solito mi odi Non è vero? Tutto come prima, eh? Non ce la fai più, eh? Ma Matteo, ma che c'hai sugli occhi? Ammortazzo Sì, di solito mi odi